L'ultimo chilometro, l'ultima volata, l'ultimo scatto che conduce alla fine della prima parte di stagione. Vittorio Veneto e Triestina si contendono in questa domenica di metà marzo qui allo stadio Paolo Barison punti che possono valere l'elite, possono valere il naturale ingresso in quella che è la top 5, la top 6 di questo campionato di Serie C femminile. Buon pomeriggio dallo stadio Paolo Barison di Vittorio Veneto, la voce che vi arriva nelle vostre case e in diretta streaming anche sulla pagina Facebook del calcio femminile Permac Vittorio Veneto, oltre che su www.latena.tv.it, è quella di Paolo Pappagallo. In regia Federico Campodall'Orto. Per le riprese ovviamente salutiamo e ringraziamo anche Stefano Modolo. Quest'oggi torniamo col grande calcio femminile qui in diretta sull'emittente vittoriese. Abbiamo rotto gli indugi, rotto il ghiaccio con il derby contro il Padova. Quest'oggi però è una partita che ha un peso specifico ancora maggiore perché rappresenta la possibilità di fare un primo bilancio, rappresenta anche ovviamente una sorta di derby dal punto di vista geografico tra due squadre che si conoscono molto bene dal punto di vista perlomeno delle protagoniste in campo e che oggi hanno la possibilità di provare sorpassi e controsorpassi. Peraltro una giornata che ha portato con sé qualche nodo di bora, siamo un po' in clima anche luna rossa in questi giorni e quindi per gli esperti e non di vela, insomma, quest'oggi è un vento che dovrebbe permettere alle due squadre di regatare nel modo migliore, cosa che non è avvenuta questa notte a Auckland e speriamo invece che accada qui a Vittorio Veneto. Dicevamo due squadre che sono separate in classifica da un solo punto, il Permac Vittorio Veneto a quota 17, la Triestina a quota 16, vengono da momenti di forma abbastanza simili perché le Tose hanno subito il KO domenica scorsa in casa della capolista Cortefranca, però avevano dimostrato ottimi progressi già nel mese di febbraio con ben 4 risultati utili consecutivi, poi è arrivato uno stop che non fa male, non lacera quelle che sono le sicurezze della formazione di mister Massimo Zoni, che però dall'altra parte dovrà vedersela contro una Triestina che dal canto suo è reduce da 3 vittorie consecutive contro Isera, Oristano e Le Torri. Insomma, tanti temi, ma per entrare ancora di più nel vivo di questo match, prego la regia di Federico Campodall'Orto di trasmettere le interviste che abbiamo realizzato nel prepartita di quest'oggi. Ascolteremo ai microfoni il preparatore dei portieri del Permac Vittorio Veneto Roberto Bolzan, il team manager rossoblu Cristian Bigaran e l'allenatore della formazione triestina Fabrizio Melissano. Siamo nel prepartita, allora con Cristian Bigaran parliamo della Triestina oggi, qui è presente al Barison, assolutamente da fare 3 punti. Certo, confermo la volontà di fare 3 punti. In settimana abbiamo avuto una buona settimana, ci siamo allenati, abbiamo lavorato soprattutto sugli errori commessi domenica e quindi oggi la volontà del mister e soprattutto della squadra è quella di imporre il nostro gioco, quindi un ritmo nostro con la volontà di portare a casa assolutamente il punteggio, i 3 punti. Con Roberto Bolzan parliamo dei portieri, nello specifico 19 i gol subiti e 2 rigori parati in questa metà di stagione. Vabbè, il bilancio in generale sui portieri è molto positivo, nel senso che ha giocato di più Alice Bonassi e ha dato un po' di tranquillità alla squadra e si vede che si porta dietro un bagaglio di esperienza importante, nel senso che Alice ha giocato in Serie A, in Serie B, insomma ha fatto le categorie al top a livello italiano e quindi questo in campo si è visto, anche se ci sono stati una serie di errori e quindi stiamo lavorando per evitare che questo non accada. Dall'altro lato abbiamo anche Chiara Daronca che ha avuto poco spazio, ma perché davanti a Alice, insomma, e quindi per il momento è giusto così, però insomma anche Chiara sta lavorando bene, sta facendo bene, per cui io credo che troverà ancora spazio da qua in avanti. In più c'è anche Marta Facchin, che è un 2003 se non ricordo male, e anche lei si sta allenando con noi nella prima squadra, per cui sta facendo molto bene e secondo me sarà una ragazzina che avrà prospettiva nel calcio nazionale come ha avuto Alice Bonassi. Quindi bene, continuiamo a lavorare così e magari prossimamente cercare di prendere qualche gol in meno, che insomma ci aspettiamo anche questo. Dall'altra parte abbiamo Fabrizio Melissano, tecnico della Triestina. Oggi siete qui a Vittorio Veneto dopo 3 risultati utili, come la vedi, mister? Veniamo sicuramente da un periodo positivo, veniamo a giocare qui cercando, penso come tutte le squadre, di fare risultato, però insomma sappiamo anche che veniamo a incontrare una squadra in forma che nonostante la sconfitta domenica contro il Cortefranca ha mostrato sia domenica che nelle partite precedenti un bel gioco e sicuramente una squadra con molta grinta e molta qualità. Grazie mister, il tecnico lo sentiremo anche dopo a fine partita, intanto in bocca al lupo per il match. Crepi il lupo, grazie a voi.
Eccoci tornati, queste le voci dei protagonisti di quella che sarà la sfida che vedremo tra pochi minuti, tra pochi istanti qui sul terreno di gioco del Paolo Barison di Vittorio Veneto. Abbiamo detto ultima giornata del girone d'andata, la 13ª di questo campionato dispari, con un numero di formazioni dispari perché diciamo a scombussolare dal punto di vista numerico la presenza degli organici c'è stata ovviamente la scelta dovuta da parte del Vittorio Veneto di autoretrocedersi, lo abbiamo ricordato anche nella scorsa occasione per colpa dei numerosi lutti che hanno purtroppo colpito la società di Via della Rabosa nell'anno 2020, c'è stata questa scelta di ripartire in sovrannumero appunto dalla Serie C. Dall'altra parte invece la Triestina è una squadra neopromossa ma con un organico molto interessante, un organico di sicura esperienza, vedremo che ci sarà anche insomma una ex molto importante per quella che è la storia rossoblù, per i migliori anni, possiamo chiamarli così, della nostra vita rossoblù, ma ne approfittiamo visto che le squadre non sono ancora entrate in campo per vedere quelle che sono le formazioni di giornata. Moduli speculari per le due squadre, per i due allenatori, da una parte il condottiero rossoblù Massimo Zoni, dall'altra il mister alabardato Fabrizio Melissano. Il Permac Vittorio Veneto in campo con il portiere Alice Bonassi, linea difensiva con i due esterni Carlotta Gava e Monica Furlan, i centrali sono Giada Tomasi e Carlotta Martinis. A centrocampo Laura Tommasella e Carlotta Modolo avranno il compito di fornire il necessario link, il necessario collegamento tra i reparti, ovviamente sia quello difensivo che offensivo. Le tre più avanzate a formare la linea in supporto ovviamente dell'attacco saranno Sofia Bigaran sulla tre quarti con Capitan Karim Mantoani e Ilaria Mella sui rispettivi out di competenza. Terminale offensivo il pivot avanzato è Giulia Trevisiol. Dall'altra parte la Triestina schiera Ginevra Malaroda in porta, linea difensiva con Elena Virgili e Nicole Peressotti centrali, sugli esterni Teresa Gallo e Raissa Tic, centrocampo con la coppia Martina Bortolin e Rossella Alberti, anche in questo caso con il compito di fare legna e al tempo stesso fornire la necessaria assistenza offensiva alle compagne. Blarzino sulla tre quarti, si tratta appunto di Silvia Blarzino con il numero 12, poi Luisa Usenic da una parte e Antonella Paoletti dall'altra. Il terminale offensivo è Michela Zanetti, attenzione insomma, grande attesa, anche grande pericolosità per quella che può essere la prova della numero 9 Triestina, perché è la miglior marcatrice della formazione alabardata con ben 10 gol, insomma sta davvero facendo sentire il proprio peso specifico per quanto riguarda il campionato triestino. Ricordiamo anche quello che è il cammino delle due squadre, lo abbiamo accennato in precedenza, con il Permac che deve riscattare la sconfitta di domenica scorsa sul campo del Cortefranca. Tra l'altro stiamo osservando insomma qualche immagine dallo spogliatoio rossoblù nel prepartita, le tose che sicuramente hanno voglia di tornare a fare bene, di difendere quello che è il fortino del Barison, finora espugnato solo dal Trento, formazione che sta lottando insomma per salire in Serie B, in Serie Cadetta. Queste invece sono due squadre che hanno come obiettivo, sia per quanto riguarda ovviamente questa giornata, sia per tutto l'arco del campionato, comunque di ben figurare. Dicevamo, il Permac è ripartito dalla serie inferiore con un organico molto giovane, lo ricordavamo anche in più occasioni, appena 21 gli anni di età media per quanto riguarda le componenti dell'organico rossoblù, con peraltro i picchi insomma rappresentati dalle numerose 2003 in organico, e dall'altra parte insomma l'Highlander, la veterana Laura Tommasella, ha ancora presenza costante e imprescindibile per lo scacchiere tattico della formazione appunto di Via della Rabosa. Dall'altra parte la Triestina, che come dicevamo è una formazione che possiamo dire neofita solo per quanto riguarda la presenza in questa serie, ma ripeto può contare su giocatrici di sicura qualità, e quindi anche se non può esserci l'obiettivo promozione già per quest'annata, sicuramente insomma dopo un inizio un po' difficile, un po' di adattamento peraltro da parte di entrambe le squadre, c'è questa voglia, questa lotta che può portarle in top 5. Ricordiamo brevemente quella che è la classifica, dicevamo dominata dal Cortefranca con 31 punti, una sola lunghezza di vantaggio sul Trento a quota 30, poi Venezia, Padova e Brixen sono praticamente unite le une alle altre, 23 punti per la formazione veneziana, 22 per Padova e Brixen, e poi ecco il Permac Vittorio Veneto a quota 17 punti al sesto posto in classifica, la Triestina settima ma segue a una lunghezza. Possiamo dire che c'è questo piccolo scarto, questo piccolo gap tra le prime 5 in classifica e le restanti formazioni, anche se ovviamente il Vittorio Veneto e la Triestina ormai con un vantaggio rispettivamente di 11 e
e 12 punti sulle squadre che stanno lottando prevalentemente per non retrocedere, ovvero in questo momento sono la SPAL e le Torri, le ultime due, insomma i fanalini di coda di questo campionato comunque molto incerto, quindi diciamo che è riduttivo parlare di obiettivo salvezza, praticamente già raggiunto da entrambe, però sicuramente ci sono ottimi margini per far crescere ancora di più le rispettive rose e portarle magari ad ambire a qualcosa di più, a un'elite che in questo caso sarebbe rappresentata dalla top 5. Le squadre, come vedete, sono sul terreno di gioco, pronte a darsi battaglia, col Vittorio Veneto che conferma il completo verde con strisce rosso-blu visto nelle ultime occasioni casalinghe. Dall'altra parte, insomma, la Triestina con quella che è la maglia bianco-rossa caratteristica. Ricordiamo che la Triestina è entrata ormai all'interno di quella che è la società della Triestina anche maschile, quindi ovviamente grande risonanza dal punto di vista societario per quanto riguarda le alabardate. Il Vittorio Veneto che comunque continua a dimostrare tutto il suo valore con quelli che sono i prodotti della cantera che ormai costituiscono l'ossatura della prima squadra. Abbiamo ricordato più volte, lo facciamo anche in questa occasione, che tantissime giocatrici che sono alla loro primissima stagione tra le tose vere e proprie, quelle della prima squadra, stanno davvero aumentando i giri, la qualità dello spettacolo, del prodotto offerto sul campo, nonostante parliamo appunto di 2002 come nel caso per esempio di Carlotta Martinis in difesa, o di 2003 e anche di Ilaria Mella peraltro insomma sull'esterno offensivo, o di Giulia Trevisiola 2003 come terminale offensivo. Inizia in questo istante il match tra Permac Vittorio Veneto e Triestina, 13ª giornata, ultima del girone d'andata. Attacca da sinistra a destra il Vittorio Veneto rispetto al nostro punto di osservazione, dalla parte opposta ovviamente la Triestina. Abbiamo detto moduli speculari per quella che si preannuncia una sfida affascinante. C'è una sana rivalità, diciamo, geografica che intercorre tra la folta pattuglia friulana che compone la formazione di Casa Permac e ovviamente giocatrici dall'altra parte della Triestina che sono sia del blocco Veneto Giuliano ma anche ex giocatrici di Tavagnacco, Chiasiellis tra le altre, che hanno scelto di vestire appunto la maglia alabardata. Triestina che prova la prima incursione, pallone stoppato da Carlotta Modolo, poi un batti-ribatti a centrocampo. Tommasella allora col destro prova a servire Capitan Karin Mantuani, brava ad andare via tra due avversari, prova a lanciare subito per Giulia Trevisiolla che taglia verso il centro lasciando l'incombenza sulla sinistra a Ilaria Mella, duello subito con Tic che allontana il pallone, rimessa laterale in zona offensiva per la formazione di mister Massimo Zoni, che come dicevamo deve superare quello che è stato l'impatto pesante solo in termini di punteggio della sconfitta sul campo del Cortefranca. Prima c'erano stati 4 risultati utili consecutivi. Bigaran prova a difendere il pallone quasi all'altezza della bandierina, duello con la numero 95 Bortolin, ancora Bigaran prova a mettere il traversone verso il centro, non coglie però la deviazione da parte della propria diretta avversaria. Allora si riparte da Ginevra Malaroda, portiere giovanissimo, classe 2005, quindi anche in questo caso parliamo di prospetti che possono assolutamente fare la differenza, il futuro per quanto riguarda l'ambiziosa formazione alabardata. Palla recuperata da Modolo, solo per un attimo poi ha provato Trevisiolla a strappare il pallone alle centrali difensive. Ora prova a ripartire la Triestina col lancio in avanti per Usenic che prova a sfidare a duello Gava, poi si accentra col destro, prova l'imbucata a cercare l'imbucata di Blarzino che però non può assolutamente arrivare su questo pallone. Lo fa invece Alice Bonassi che allora cerca di far ripartire subito l'azione da parte delle rossoblu, quest'oggi in completo verde, abbiamo detto con strisce rossoblu, ma insomma le chiameremo convenzionalmente così, come d'altra parte sono i colori sociali della formazione della Città della Vittoria. La Triestina però strappa il pallone a centrocampo, allora prova a ripartire solo per un attimo Gava, però interviene, poi ancora un errore, in questo caso in impostazione era stata la numero 12 Blarzino, però attenzione alla Triestina che recupera ancora, prova lo scatto, si tratta di Alberti riesce a allargare per Tic, il cross in area di rigore per il colpo di testa di Blarzino che riesce a anticipare bene Gava sulla marcatura, non riesce però a impattare verso la porta di Bonassi. Si riprende quindi con rimessa dal fondo. Abbiamo detto tra l'altro che da una parte Alice Bonassi sicuramente garantisce un ottimo rendimento rispetto a quello che è stato sia lo score complessivo difensivo del Vittorio Veneto, soprattutto nella seconda parte di questo girone d'andata, impreziosito per quanto riguarda l'ottimo cammino anche del portiere numero 25 rossoblu, dai 2 calci di rigore parati contro il Brixen e contro la formazione della SPAL, quindi formazione che appunto è intervenuta qui a Vittorio Veneto, che è in lotta per la salvezza, che deve ovviamente cercare di staccarsi dal penultimo posto. Attenzione al lancio in avanti però, prova a
scattare ancora la Triestina, il cross in area di rigore che si spegne però sul fondo, nessun problema ancora per Alice Bonassi. Peraltro rigori, possiamo dire, croce e delizia per il Vittorio Veneto, perché da una parte molto brava Alice Bonassi, dall'altra parte invece qualcosa da rivedere per quanto riguarda le esecuzioni dagli 11 metri, gli errori di Karin Mantoani contro il Portogruaro e di Laura Tommasella contro il Cortefranca sicuramente hanno lasciato un po' l'amaro in bocca. C'è anche da dire però che erano due calci di rigore che possiamo definire ininfluenti ai fini del risultato, almeno nel caso del Portogruaro, della partita sul terreno del Portogruaro, terminata comunque 1-0, il calcio di rigore è arrivato dopo la marcatura di Giada Tomasi. Nel caso invece del rigore di Laura Tommasella c'è stato appunto il penalty sbagliato, a risultato però ormai ampiamente compromesso in favore della formazione bresciana, che continua a dominare la classifica, ma tra poco vedremo anche quello che è il menù dell'intera giornata, anzi lo facciamo subito perché è una ultima giornata del girone d'andata che propone tematiche molto importanti, a partire dalle sfide appunto delle prime due della classe, il Cortefranca sul campo del Venezia, Venezia è terzo in classifica che deve assolutamente cercare punti per rimanere agganciato a quello che è il trenino, a quello che è il duo in vetta alla graduatoria, mentre il Trento, secondo in classifica e staccato di un solo punto dalla capolista, sfida in casa il Padova, altra formazione arcigna e che davvero ha dimostrato di saper lottare su ogni pallone, di poter mettere in difficoltà qualsiasi organico. Prova intanto a spingere ancora la formazione ospite con Tommasella che qui riesce a eludere l'intervento di un'avversaria, lancio per Trevisiol che stoppa bene di petto, alza poi la testa, lancio che in qualche modo arriva a Karin Mantovani, prova a duellare con Virgili, la spetta l'ex giocatrice del Permac, rinvia poi la difesa della Triestina in qualche modo, però pallone tra i piedi nuovamente di Gava. Tommasella, poi Tomasi per Martinis che è ultimo uomo, rischia un po' sul rilancio, poi in qualche modo rimedia la numero 5 rossoblu che apre sulla fascia mancina per Monica Furlan. Ha un po' di spazio, decide invece di ripartire ancora da Carlotta Martinis che allora tenta nuovamente il lancio, questa volta di miglior fattura per Trevisiol che sgomita come al solito e viene a prendere il pallone, lo apre a sinistra per Monica Furlan che cerca di far proseguire per Mella, pallone quasi al limite dell'area di rigore. Modolo, il pallone a metà strada che prova a riconquistare ancora Mantoani e poi Mella prova ad andare alla conclusione approfittando di questo pallone vagante, ma esce un tiro assolutamente strozzato dal piede della numero 6 di Sarone di Caneva, pallone che è finito innocuamente tra le braccia di Malaroda. Già ripartita ora la Triestina col lancio a cercare Zanetti, il pallone sfila però alle spalle della numero 9 della capocannoniera della Triestina, 10 gol in stagione. Triestina che è reduce da una vittoria roboante contro le Torri. Attenzione ora però all'azione di sfondamento, pallone aperto per Usenic che allora può provare a difenderlo all'altezza della bandierina di sinistra, finta su Gava che però interviene bene alla fine. L'ultimo tocco è proprio del piccolo mastino, del pitbull di Casa Permac. Primo calcio d'angolo del match sarà in favore della Triestina che dicevamo è reduce da un roboante 8-3 casalingo contro le Torri, fanalino di coda della classifica. Formazione che ha subito tantissimi gol, ben 71 in 12 partite. Attenzione però, questo cross in area di rigore la chiama e la branca sicura Alice Bonassi che può disinnescare quindi questo corner battuto non benissimo dalla formazione ospite allenata da Fabrizio Melissano, che prova però di nuovo a conquistare il pallone con Alberti. Pallone dietro per Gallo, Gallo col mancino apre ancora per Usenic, molto cercata dalle compagne di squadra. Bortolin poi vede il taglio da parte di Gallo, allora un po' di spazio, cercano l'1-2 Blarzino e Gallo, pallone forse un po' lungo per la numero 23, infatti protegge Karin Mantoani. La rimessa dal fondo di Alice Bonassi. Dicevamo, la Triestina è reduce da 3 vittorie consecutive, di cui in particolare, insomma, su cui spicca in particolare il successo per 8-3 sulle Torri. Successo ampiamente previsto, lo abbiamo detto anche nella scorsa occasione, la formazione di Torri di Quartesolo ha dimostrato di essere decisamente un gradino sotto rispetto alla concorrenza di questo girone, formazione che assolutamente merita tutto il rispetto, che sta cercando di onorare al meglio il campionato. I mezzi però sono abbastanza limitati anche dal punto di vista tecnico, quindi ben 71 gol subiti in sole 12 partite e in questo caso appunto sono arrivati gli 8 gol realizzati dalla Triestina. Però la formazione di Melissano ne ha subiti 3 e quasi una notizia, perché appunto le Torri, oltre a non brillare in difesa, non era stata una formazione particolarmente incisiva in attacco, quindi da capire se effettivamente le alabardate saranno
soffriranno un po' in difesa, dove non hanno dimostrato di essere inappuntabili nello score. Nel frattempo uno scontro a centrocampo, ha subito fallo Tommasella, intervento da parte della numero 77 Paoletti, calcio di punizione allora affidato a Carlotta Martinis, che può alzare il baricentro della formazione di casa. Va col destro al limite del rigore, cerca la sponda Trevisiol, allontana però la difesa ospite, poi Tommasella prova un difficilissimo controllo a seguire su un pallone a campanile, Blarzino le sfugge e alla fine commette fallo l'eterna predicatrice del centrocampo rossoblu ai danni appunto di Silvia Blarzino. Calcio di punizione allora affidato alla Triestina, che può respirare. Per il momento partita molto tattica tra due formazioni davvero sostanzialmente in salute e, come dice la classifica, con valori simili perlomeno a livello di score. Attenzione intanto a questo pallone interessante per Usenic, forse un po' lungo, non ci può infatti arrivare il numero 28. Qui un po' sorpresa forse la difesa rossoblu su questo tentativo di controbalzo da parte di Antonella Paoletti. C'era stata una voragine sul fronte difensivo di destra. Nessun problema, però allora si riparte da Alice Bonassi. Guardiamo anche quelli che sono gli altri impegni di giornata. Abbiamo detto interessantissime, tutte da seguire le sfide tra Venezia, Cortefranca e Trento e Padova. Abbiamo anche già un finale che è quello dell'Isera, punti salvezza importantissimi per la formazione trentina, che ha vinto 2-1 in Sardegna contro l'Oristano, e quindi attenzione perché si stacca dal penultimo posto lasciando solitaria la SPAL con 5 punti. Abbiamo detto le torri sostanzialmente sono ferme e con pochi margini di salvezza, con il singolo punto conquistato proprio contro l'Oristano in casa in tutto il girone d'andata. A 5 punti c'è la SPAL, che è reduce però da diverse sconfitte consecutive. Poi Portogruaro 7 punti, Isera 8, Oristano 10. Questa è sostanzialmente l'elenco delle squadre che stanno lottando per la classifica. Le ultime due ripartiranno dall'eccellenza. Attenzione intanto a Bonassi, che rischia qualcosina su questo rinvio, solo per un attimo Zanetti, poi allontana Martinis. Attenzione a qualche rischio che sta correndo la formazione di casa, soprattutto sul fronte difensivo di destra. Ancora la Triestina che ci prova con Blarzino, tocca il pallone Tomasi, poi Bortolin, ancora Blarzino, affrontata da due avversari e prova a trovare in profondità Gallo, pallone un po' lungo, irraggiungibile per la numero 23 classe 2001 di Mariano del Friuli. Deve prestare forse un po' più di attenzione perché la formazione di casa, ovviamente, perché da quella parte sul fronte offensivo di sinistra la Triestina sembra poter sfondare sull'asse Usenic-Gallo. Partita che per il momento rimane bloccata. Siamo al 12° minuto, sempre 0-0 tra Vittorio Veneto e Triestina. Attenzione alla possibilità di Mella con il break sulla fascia mancina. Ancora Mella, corre, entra in area di rigore, forse si allunga un attimo il pallone, lo difende bene, prova a sgusciare in area di rigore, l'intervento in scivolata da parte di Bortolin, se non ho visto male. Corner per il Vittorio Veneto, è il primo del match, parità da questo punto di vista, un corner a testa. Attenzione perché il Vittorio Veneto sulle palle da fermo, soprattutto sui calci d'angolo, ha dimostrato di poter esprimere una certa pericolosità, con 2 reti consecutive di Giada Tomasi tra Portogruaro e Padova. Vedremo se sfruttando l'occasione quelle torri in area di rigore della Triestina. Parte Karin Mantoani, pallone per Malaroda che esce con i pugni. Ovviamente il pallone era per una giocatrice rossoblu, ma è stata bravissima il portiere della Triestina a svettare con i pugni. Poi prova il lancio Zanetti per lo scatto di Paoletti, l'ottima protezione e copertura di Monica Furlan per Alice Bonassi. Vediamo ora se le squadre provano a alzare un pochino il ritmo col lancio di Martinis. Bigaran ha un po' di spazio sulla tre quarti, brava Bortolin però a strapparle il pallone, poi esce dalla difesa. Si è trattato di Alberti, se non ho visto male il pallone in avanti per Blarzino, solo per un attimo. Mantoani, interviene però ancora Bortolin, qualche tocco impreciso ora di troppo per il centrocampo rossoblu. Il velo tentato da Zanetti che poi interviene di nuovo sul pallone, ancora Bortolin con l'esterno per Alberti. Alberti prova il lancio ancora a sinistra, ancora però un po' fuori misura, non ci può arrivare Silvia Blarzino. Allora sembra questo il tema tattico, con la formazione alla bardata di mister Fabrizio Melissano che prova perennemente su quella fascia. Il Permac ha dimostrato probabilmente di soffrire un po' gli scatti da parte di Usenic e Gallo in particolare.
Dall'altra parte manca qualcosa in fase di costruzione sicuramente da parte delle ragazze di mister Massimo Zoni. Ora prova il lancio col destro Tomasi per Mantovani che aggancia bene il pallone, deve difenderlo, lo tocca indietro per Gava. Gava lo sparacchia un po' in avanti, quasi a campanile, in qualche modo deve intervenire ancora la difesa ospite. Non trova però assistenza per Essotti che deve lanciare in avanti. Attenzione però perché il pallone può diventare comunque buono per Zanetti che sfrutta un corridoio, forse una disattenzione qui da parte delle centrali rossoblu. Allora Zanetti prova addirittura la conclusione, si frappone Martinis, poi ci prova una seconda volta Zanetti, pallone svirgolato che termina molto molto distante dallo specchio della porta di Alice Bonassi. Difesa rossoblu forse un po' alta a volte, e questo un po' troppo, e questo crea potenziali pericoli, diciamo sempre sul fronte di centrosinistra. Tanto ne approfittiamo per ricordare anche gli altri match, quindi il Lettorri ultimo in classifica affronta il Brixen, altra squadra che lotta per le posizioni d'elite. E interessante anche lo scontro tra Unterland Damen e Portogruaro. L'Unterland Damen ha infilato 3 risultati utili consecutivi, abbandonando di fatto, quasi matematicamente possiamo dire, quella che è la zona rossa, ovviamente non per motivi pandemici ma per motivi esclusivamente di graduatoria, e sfida il Portogruaro che invece comincia a davvero essere assetato di punti con la SPAL che preme le spalle. Attenzione però alla combinazione sull'asse Trevisiol-Mantovani, il capitano del Permac può difendere il pallone, gira su se stesso e tocca all'indietro per Gava, ancora scambia con Mantovani, il lancio a mezza altezza, interviene però Peressotti con la collaborazione di Blarzino, allontana Virgili, ora prova a sfondare centralmente la formazione di mister Massimo Zoni. È trascorso il primo quarto d'ora, sempre 0-0 tra Vittorio Veneto e Triestina, partita molto tattica, molto equilibrio in questo momento, pochi, anzi direi pressoché inesistenti per il momento, i pericoli da una parte e dall'altra. Ancora lottano Mantovani e Blarzino, alla fine Usenic, pallone ancora per Zanetti, molto cercata dalle compagne, interviene però bene sul pallone Carlotta Martinis che poi alleggerisce per Tomasi, da Tomasi a Alice Bonassi, da cui si riparte nuovamente, ancora lo scambio tra le sentinelle centrali di Casa Permac, il pallone già dall'altra parte per Trevisiol, Trevisiol sfida duello Elena Virgili, poi cede per Mantovani che tocca ancora per Carlotta Gava, Tommasella subito raddoppiata, grande pressione molto alta da parte delle triestine, poi con la mancino Tommasella, l'idea interessante per Mella, anticipata però dalla buonissima tempistica in uscita di Ginevra Malaroda in maglia 96, abbiamo detto giovanissimo estremo difensore alabardato, classe 2005, novembre 2005, pensate, quindi il futuro sicuramente è suo per quanto riguarda lo specchio della porta della formazione giuliana. In tema di portieri si riparte invece da Alice Bonassi che quest'anno sta dimostrando, l'abbiamo detto anche in precedenza, tutto il proprio valore, lei che ha esperienza anche in Serie A con la maglia del Tavagnacco, ma diverse protagoniste in campo quest'oggi hanno assaggiato in modo copioso l'elite del calcio femminile in Italia, la massima serie, e tra queste una menzione di merito non può non andare anche a Elena Virgili che con la maglia rossoblu ha disputato 3 stagioni, tra cui quella di Serie A. Attenzione a questo pallone in area di rigore vagante, rischia qualcosa Furlan che poi svirgola il pallone, qui Alice Bonassi incerta se intervenire, non sembrava per la verità un retropassaggio quello di Monica Furlan, per non rischiare ha deciso comunque di concedere quello che le poteva sembrare apparentemente il male minore, ovvero un corner, l'estremo difensore Alice Bonassi. Allora dalla bandierina andrà ancora Blarzino a cercare di disegnare un pallone interessante per Lettorri, sono salite anche le centrali difensive Virgili e Peressotti. Chiama lo schema, va col mancino Blarzino, pallone a mezza altezza, prova a domarlo in qualche modo proprio Peressotti, poi Blarzino riesce a farselo scivolare sotto la suola quel tanto che basta a indurre in errore Mantovani e nel contempo a guadagnare una rimessa laterale che mantiene la pressione offensiva da parte della formazione ospite in maglia biancorossa. Rimessa subito effettuata ancora per Blarzino che prova a mettere il pallone al centro, pallone che danza all'altezza del vertice destro, poi arriva nella mattonella di Trevisiol che lascia a Bigaran, può provare a salire Sofia Bigaran, qui troppo precipitosa nel provare a verticalizzare per Giulia Trevisiol, non poteva
assolutamente cercare di liberare tutta la propria fisicità. L'Ariete classe 2003 di Carbonera, sempre un lavoro molto prezioso per lei in questa stagione. 3 i gol in campionato, sono 6 se contiamo anche la tripletta realizzata in Coppa Italia contro le Torri, quindi 6 stagionali alla sua prima stagione in prima squadra. I migliori marcatori per il momento della formazione rossoblù sono Capitan Karim Mantoani, che proprio contro il Cortefranca ha trovato il proprio quarto sigillo in campionato, considerando la Coppa Italia il bottino sale a 5, 4 invece i gol di Deborah Zilli, che però ha dovuto anche affrontare problemi fisici. Attenzione ancora alla Triestina che prova a dialogare pericolosamente al limite dell'area di rigore. Tomasella e Furlan devono allontanare la sfera, così fa la numero 20 del Vittorio Veneto. Poi Mella riesce a servire Trevisiol molto lontano dalla propria porta. Tomasella prova il lancio di prima, stoppato però da Elena Virgili, su cui va in pressione subito Giulia Trevisiol, e allora Virgili deve difendersi dai poderosi ringhi da parte della numero 17, ma la Roda allontana nella zona di Modulo, che poi lotta ancora a centrocampo, prova a uscire ancora Alberti per Zanetti, palla allontanata però nella zona di Usenic. Allora attenzione, perché Usenic ha visto lo scatto sia di Paoletti che di Zanetti, probabilmente erano entrambe però in offside. Qui l'ottimo gioco della linea difensiva di casa ha vanificato quella che poteva essere un'interessante occasione per la formazione alla Bardata. Usenic, una delle più cercate in questo primo tempo, Luisa Usenic, classe 92. Ancora pallone nella tre quarti difensiva del Permac, con Furlan che alleggerisce per Bonassi. Bonassi allora deve attendere il piazzamento delle proprie compagne e rilanciare il pallone all'altezza del cerchio di centrocampo. In anticipo Peressotti, poi lotta tra Paoletti e Furlan, alla meglio la numero 20 di casa, che deve però scaricare ancora da breve distanza per Martinis. Martinis pensa alla verticalizzazione, la effettua in questo momento con un lancio troppo alto, rischiano qualcosa nello scontro qui Gallo e Virgili, poi in qualche modo riesce a disimpegnarsi bene la formazione alla Bardata. Paoletti trova la deviazione di Mella, si lamenta anche per una possibile strattonata da parte della numero 6, pallone in fallo laterale. Partita che per il momento, dopo 20 minuti abbondanti, sta un po' latitando sotto il profilo dello spettacolo, ma lo dicevamo, sono punti che da un certo punto di vista non cambierebbero più di tanto quello che è il profilo complessivo di un buonissimo girone d'andata per entrambe. Dall'altra parte c'è voglia però di spiccare il volo. Attenzione a questo pallone in area di rigore, ottimo l'anticipo di Giada Tomasi, che può provare a ripartire e a scambiare con Monica Furlan. Poco movimento da parte delle ragazze di mister Massimo Zoni, fanno un po' fatica a venire su. Attenzione ora a Giulia Trevisiol che prova a autolanciarsi a duello qui con Peressotti. Manca un po' di dinamismo nella manovra di casa, cercano spesso la verticalizzazione le ragazze rossoblù, e questo sicuramente è sinonimo di voglia, di coraggio, di cercare di dare costrutto al giro palla, ma davvero pochi per il momento gli spunti efficaci. C'è anche da dire che per il momento la Triestina non ha fatto molto per meritarsi qualcosa di più del pareggio, approfittando di qualche svarione sulla sinistra. Nel frattempo vanno a duello Mantoani e Gallo, rimessa laterale appena oltre il cerchio di centrocampo con Carlotta Gava. Vediamo se provano a salire velocemente ora le ragazze di casa. Lancio per Bigaran, anticipo di Gallo, poi pallone che staziona tra Bortolin e Mantoani, forse un tocco col braccio non ravvisato però dall'arbitro, non l'abbiamo ricordato in precedenza, è il signor Coradi della sezione di Brescia, coadiuvato dai signori Forzan e Condrut di Castelfranco Veneto. Per il momento anche pochi fischi da parte del direttore di gara Lombardo. Il rilancio di Bonassi, duello ancora tra Bortolino e Mantoani, poi Blarzino, attenzione, riesce a trovare un corridoio e a provare a innescare ancora Paoletti, pallone vagante che però poi va a sbattere proprio su Antonella Paoletti, che era in evidente offside. E allora calcio di punizione, squadre che hanno davvero bisogno di riordinare le idee in questa fase, perché un pareggio davvero non avrebbe molto senso per chiudere un girone d'andata complessivamente molto buono per entrambe. Lo dicevamo, Triestina ha sofferto soprattutto nella fase centrale con 3 sconfitte consecutive, tra cui la manita subita sul campo del Brixen, un po' più preventivabile la sconfitta casalinga col Cortefranca, che dal punto di vista delle individualità basti pensare al capocannoniere di questo girone Andrea Scarpellini,
con 16 reti. Insomma, il Cortefranca, dati alla mano, sta dimostrando di avere qualcosa di più delle avversarie, ma ha molto ben impressionato anche il Trento. Attenzione intanto a Trevisiol che prova a sgomitare, le rimane un po' lì il pallone, allora in qualche modo Alberti ha provato a avviare il disimpegno della Triestina, pallone però per l'ultimo uomo che è già da Tomasi nel cerchio di centrocampo. Alza la testa e prova il lancio per Mantoani, Mantoani sponda in anticipo però Bortolin con un ottimo controllo di petto anche su Bigaran. Pallone rilanciato, poi una svirgolata di Furlan, non c'è però alcun problema per Carlotta Martinis nella alleggerire per Alice Bonassi. Un accenno di pressione da parte soprattutto di Michela Zanetti, allora Bonassi riesce comunque a rilanciare nella zona di Mella a sinistra. Ha provato a innescarsi la giocatrice di Sarone di Caneva, che qui riesce anche a vincere un contrasto molto fisico con un'avversaria. Sbuca però bene ancora Blarzino, una delle migliori delle sue in questa prima parte di primo tempo. Lancio per Usenic, che ha provato a far sfilare il pallone, poi attenzione perché qui Carlotta Gava rischia troppo e infatti il pallone termina in realtà in rimessa laterale, quindi evitato il calcio d'angolo, ma rischiava di essere un regalo un po' troppo gratuito questo da parte della difesa rossoblù. Qualche sbavatura là dietro per le ragazze di mister Massimo Zoni, che ora devono difendersi dalla touche conquistata dalla Triestina con Gallo. Pallone ancora per Zanetti, Zanetti affrontata da Tommasella, deve trovare assistenza dalle compagne, la trova in Virgili che può pensare al cross, lo effettua, pallone a mezza altezza, in qualche modo Tomasi, poi Furlani in anticipo, colpo di testa però ancora da parte di Alberti, allora Paoletti può provare ad andare al limite della di rigore, vince un contrasto, ancora Paoletti, vince un altro rimpallo, poi con la punta in qualche modo Bonassi, pallone che rimane all'interno dell'area di rigore, deve allontanarlo Tomasi che trova la deviazione di Blarzino, che rischio qui però centralmente, con una conclusione anche un po' fortunata di Antonella Paoletti, che è riuscita in azione di sfondamento a presentarsi a tu per tu con Bonassi, che forse in equilibrio precario non è riuscita a intervenire nel modo migliore, quasi cadendo all'indietro con la punta del piede sinistro, è riuscita comunque a respingere, poi in qualche modo si è salvata la difesa vittoriese, che ora prova a ripartire sulla destra con Carlotta Gava. Tocco in verticale per Mantoani, anticipata però da Gallo. Pallone di nuovo però nella disponibilità rossoblu con Tomasi, affrontata da Blarzino che le strappa il pallone, tutto regolare. Zanetti, attenzione per Paoletti che è in offside. Azione che viene quindi fermata, ci poteva stare la chiamata anche dalla nostra postazione, molto alta però qui la difesa rossoblu. Buona comunque la scelta di tempo da parte delle centrali difensive di mister Massimo Zoni, che hanno evitato il peggio. Ora lancio di Tommasella, colpo di testa in anticipo di Elena Virgili. Allora Bortolin ha un po' di campo, anche se interviene su di lei Sofia Bigaran, apre per Alberti, Alberti a sua volta per lo scatto a parte di Ray Satic che riesce a saltare Ilaria Mella di netto, pallone allora crossato al limite dell'area di rigore. Tomasi, colpo di testa, un po' corto, ha rischiato qualcosina ancora la difesa rossoblu con questo alleggerimento, forse fin troppo leggero da parte di Giada Tomasi. C'è bisogno di concretezza, c'è bisogno di idee, ma questo da entrambe le parti, perché davvero certi palloni gridano vendetta con quelle che potrebbero essere anche buone occasioni, che però non vengono sfruttate con la necessaria lucidità da entrambe le parti, come in questa occasione. Vedete, Ilaria Mella ha provato un lancio in avanti che non poteva in alcun modo impensierire le centrali difensive triestine, e si riparte quindi nuovamente da Malaroda. Ci stiamo avvicinando alla mezz'ora, un primo tempo dove sostanzialmente i portieri sono stati inoperosi. Abbiamo visto poco fa l'intervento di Bonassi, che possiamo classificare come la prima vera parata del pomeriggio, a dimostrazione che sino a questo momento la Triestina qualcosina di più rispetto alle tose rossoblu lo ha effettivamente fatto. Però insomma c'è tempo per cercare di apportare migliorie dal punto di vista tecnico-tattico da parte di mister Massimo Zoni. Ora prova ancora la Triestina col pallone di Alberti al limite dell'area di rigore, prova a stopparlo Zanetti, poi Tomasi in qualche modo, attenzione perché sbuca alle spalle e vince ancora una serie di rimpalli. Bortolini in area di rigore, ancora Bortolin, pallone basso, la deviazione del palo e poi sbaglia clamorosamente Paoletti, il pallone è uscito, ma se non ho visto male il legno è stato colpito da Usenic che era in agguato in area di rigore. C'è anche calcio d'angolo per la Triestina, qui che rischio. Ancora anche un po' fortunata la formazione alla Bardata, che ha trovato un rimpallo con Bortolin all'interno dell'area di rigore, pallone in mezzo su cui è arrivata Usenic che ha colpito il palo da pochissimi passi, quindi possiamo davvero parlare di errore piuttosto grave. Per fortuna
della formazione rossoblu da parte di Usenic. Attenzione al calcio d'angolo però di Blarzino in area di rigore a cercare il colpo di testa da parte di Alberti in mezzo a una selva di giocatrici rossoblu. Blocca Bonassi, però davvero che rischio qui per la formazione di mister Massimo Zoni. Azione che sarebbe da rivedere, ma vista in presa diretta ci è sembrato un errore grossolano quello di Usenic, che era piazzata o sembrava piazzata insomma all'interno dell'area piccola. Quindi davvero grossa, madornale occasione, madornale errore da parte della formazione Labardata, che con Usenic ha colpito il palo. Ma ancora una volta un po' leggerina la retroguardia rossoblù. Attenzione perché ora la Triestina potrebbe ulteriormente prendere coraggio, con Zanetti che viene a prendere il pallone molto distante dalla propria zona di competenza. Lo tocca per Tic per Virgili, che può provare a salire palla al piede, non ha grosse pressioni, e allora il pallone per Usenic. C'è ancora però la posizione di offside da parte di una giocatrice alabardata, in questo caso si tratta della numero 28 che poco fa ha incocciato la parte bassa del palo interno della porta di Alice Bonassi, portando la Triestina davvero a un passo dalla rete dell'1-0. Migliori occasioni assolutamente, ora lo possiamo dire, ad appannaggio delle ragazze di Melissano. Attenzione ancora al pallone centrale per Paoletti, che lotta con Furlan. Furlan dice alla propria portiere di attendere perché toccherà il pallone indietro. Il rinvio quindi di Bonassi, lotta poi tra Modolo e Alberti. Modolo anche in questo caso però si perde davvero nel cerchio di centrocampo. Ogni tentativo rossoblù per ora troppo velleitario di innescare Giulia Trevisiol e magari anche gli esterni offensivi, Karin Mantoani e Ilaria Mella. Qui grande lotta da cui esce vincitrice il centrocampo rossoblù. Allora spazio per Bigaran, si stacca Mella, servita, pallone in area di rigore proprio per lei, c'è l'uscita di Malaroda. Anche in questo caso forse poteva essere dosato meglio il pallone in verticale, quasi a metà strada tra Trevisiol e Mella. Nel frattempo mezz'ora di gioco superata, punteggio sempre di 0-0 tra Vittorio Veneto e Triestina in questo match dell'ultima giornata del girone d'andata, 13ª di campionato, tra la squadra che occupa il sesto posto in classifica con 18 punti, ovvero il Parmac Vittorio Veneto, e la Triestina a quota 17. Ovviamente 18-17 sarebbero i punti in caso di parità al termine di questo scontro, quindi diciamo effettivi sono 17 per le rossoblù e 16 per la Triestina, quindi in ballo abbiamo detto il sesto posto, che garantisce tranquillità ulteriore e la possibilità di avvicinarsi a quelle che sono le squadre che occupano la top 5. Nel frattempo grandi sportellate tra Trevisiol e Virgili, qui esagera la numero 17 di casa, che commette fallo ai danni di Elena Virgili. Calcio di punizione allora per la Triestina. Nel frattempo vediamo se ci sono degli aggiornamenti anche dagli altri campi. Abbiamo detto che è finale il punteggio del lunch match della sfida dell'ora di pranzo tra Oristano e Isera, con la vittoria della formazione trentina in terra sarda per 2-1. Vittoria importantissima perché per l'Isera era appena la seconda stagionale e che permette alla squadra della provincia di Trento di issarsi al quartultimo posto, abbandonando la SPAL penultima. Per il momento l'unico parziale di quello tra Unterland e Portogruaro. Seguiamo però questo pressing ancora di Paoletti, il rinvio di Bonassi che trova però ancora Alberti. Ora momento di sofferenza per le ragazze rossoblù, pallone però che viene allontanato da Gava. Si lancia all'inseguimento Karin Mantoani, brava però Elena Virgili che riesce a difendere il pallone e a conquistare la rimessa laterale. Dicevamo, unico aggiornamento finora dal match tra Unterland Amen e Portogruaro, con la formazione altoatesina di Cortina sulla Strada del Vino, provincia di Bolzano, che sta vincendo per 2-1 contro il Portogruaro, che deve stare molto attento perché a questo punto ha appena 2 punti di vantaggio sulla zona retrocessione e sul penultimo posto, occupato, come dicevamo poc'anzi, dalla SPAL. Ora prova a ripartire la Triestina, pallone per Blarzino, controllo impreciso della numero 12, poi Tommasella alleggerisce ancora per Bonassi. Bonassi per Tommasi, subito pressione, ancora rischio qui da parte della numero 5 di casa nel dialogo col proprio estremo difensore. Ora il rilancio a superare il centrocampo, troppo schiacciata però la formazione di mister Massimo Zoni. C'è bisogno di una spinta ma anche di un po' di freschezza a livello di posizionamento e di idee da parte delle rossoblù, che poc'anzi hanno rischiato con l'intervento di Bonassi, quasi in caduta all'indietro sul tiro
con l'esterno da breve distanza di Paoletti e poi il clamoroso palo di Usenic dall'interno dell'area piccola con la difesa rossoblù un po' troppo sorpresa sul fronte del centro-sinistra. Qui bravissima invece Carlotta Gava, ottimo break, attenzione che può trasformare l'azione da difensiva a offensiva, pallone per Trevisoli in area di rigore, forse in anticipo su Malaroda che però è bravissima nello scegliere l'uscita del tempo per strappare il pallone a Giulia Trevisiol. Qui ottimo break da parte di Carlotta Gava che per il momento ha faticato a spingersi in avanti, ha dovuto più che altro operare in contenimento. Qui però buona azione a uscire quasi box to box da parte della numero 3 classe 2001, però ottima la tempistica dell'uscita di Malaroda. Attenzione dall'altra parte, ancora Usenic, prova a sfidare proprio Gava, tocco all'indietro per Bonassi che spara il pallone il più lontano possibile. Duello poi tra Gallo e Mantoani, di testa Bortolin per Virgili, qui imprecisa. Allora Tomasella per Trevisiol, Trevisiol apre a destra per Tomasella, ancora di prima, prova il lancio per Mella, pallone che cade in area di rigore, c'era peraltro posizione di fuorigioco da parte di Ilaria Mella. Molti lanci di prima da parte del centrocampo che però non stanno confezionando pericoli. È stata brava nell'occasione di pochi secondi fa Ginevra Malaroda a anticipare Giulia Trevisiol, ma di fatto la formazione di casa non è ancora pervenuta a una conclusione vera e propria da registrare a referto in questi 35 minuti del primo tempo. Sempre 0-0, ma dicevamo ai punti meglio la Triestina finora. Pallone poi per Tomasella, Tomasella nel cerchio di centrocampo, pallone in verticale per Modolo che può sganciarsi sulla fascia mancina, è brava però Peressotti a passarle davanti e a rilanciare in avanti, non mantiene però il controllo del pallone all'interno del terreno di gioco. Ne approfittiamo per ricordare ancora una volta quello che è stato davvero il grande impatto dell'ex di questo incontro tra le file della Triestina, ovvero Elena Virgili, tra il 2015 e il 2018, 71 presenze e 5 gol con la maglia del Vittorio Veneto, tra cui anche la rete realizzata in Serie A nella sfida contro la Riviera di Romagna. Stagione partita centrale difensiva, poi ha disputato anche alcuni match da terzino, una stagione che ovviamente non può che rimanere indelebile per tutti i motivi possibili nei cuori del popolo della città della Vittoria, che ora idealmente sospinge le sue tose un po' troppo contratte in questo primo tempo. Il cross di Furlan per Trevisiol che viene a prendersela all'altezza del vertice mancino, poi Modolo, pallone però pericolosamente filtrato qui dalla retroguardia della Triestina, Zanetti viene a prendere palla, poi il pallone è lanciato per Usenic, ancora duello con Gava, si è verificato molto spesso, qui riesce a vincere solo per un attimo però la retroguardia rosso-blu. Bortolin prova a far viaggiare Paoletti, intervento ottimo in anticipo di Monica Furlan che sta prendendo le misure sulla numero 77 alla bardata. Abbiamo detto sono due moduli speculari, anche per questo motivo stiamo vedendo grande equilibrio, c'è una sostanziale risposta colpo su colpo dal punto di vista tattico da parte di entrambe le compagini. Partita piacevole dal punto di vista del gioco espresso, non particolarmente memorabile dal punto di vista emozionale, ma attenzione perché ci prova ancora la Triestina con l'ennesimo lancio per Paoletti, stavolta è Tomasi a impedire alla numero 77 di Maiano, classe 88, una conoscenza dal punto di vista amicale di molte delle protagoniste in campo. Insomma c'è grande amicizia perché abbiamo detto ci sono diverse giocatrici provenienti dalla medesima zona del Friuli da una parte e dall'altra. Ora Tomasi dialoga con Gava, lancio in avanti, pallone irraggiungibile per Bigaran che prova comunque coraggiosamente a gettarsi in avanti. Poche possibilità per il momento anche per Sofia Bigaran che si trova spesso raddoppiata dalla buona pressione da parte delle ragazze ospiti e quindi non sta per il momento avendo troppe possibilità di dialogare con Giulia Trevisiol. Quest'oggi il Perma che è tornato al proprio tradizionale 4-2-3-1 dopo aver affrontato la capolista Cortefranca con un più contenitivo 4-4-1-1, riuscito solo in parte, ma dobbiamo dire anche per la grande qualità delle protagoniste di casa. Attenzione al pallone ancora per Paoletti, Paoletti questa volta sfugge a Furlan e poi c'è la grande parata di Alice Bonassi e questa volta era stata brava Antonella Paoletti a sgusciare alle spalle di Monica Furlan
Pallone calciato non troppo in diagonale, ma comunque una bella parata, una grande risposta da parte del portiere Licio Bonassi. Attenzione ancora la Triestina che prova a premere, pallone in orizzontale ora per Zanetti, Zanetti per Alberti che ha un po' di spazio, può provare la conclusione, lo fa effettivamente, destro da dimenticare per Rossella Alberti, ma qui provvidenziale ancora una volta Alice Bonassi. Questa volta Paoletti è stata brava a eludere il controllo da parte di Monica Furlan. Si annusano spesso le due giocatrici per cercare di superarsi a vicenda. Questa volta brava la numero 77 della Triestina, ma bravissima anche Alice Bonassi a dire di no alla terza occasione limpida della Triestina in questa prima frazione. Nel frattempo c'è stato uno scontro tra, se non ho visto male, Bigaran e non riusciamo in questo momento a riconoscere la giocatrice della Triestina Terra. Ecco, si tratta di Blarzino, in questo momento la possiamo scorgere. Momento di pausa su questo primo tempo che va a incedere verso le ultime falcate, gli ultimi giri di lancetta. 0-0 sempre il punteggio. Diamo un'occhiata anche a quelle che sono le marcatrici, perché la Triestina è una squadra che manda spesso e volentieri, insomma, diverse giocatrici a segno. Sono ben 10 le ragazze alabardate che hanno trovato la via della rete almeno una volta in questa stagione. Si va dai 10 gol di Michela Zanetti alla singola marcatura per Bortolin, Del Stabile, Sandrin, Tortolo e Virgili, mentre il Permac, come abbiamo ricordato in apertura, ha mandato invece in rete 9 giocatrici, comunque quasi alla pari il confronto da questo punto di vista, più, se vogliamo, equilibrio nella scansione delle marcatrici. Si va dai 4 gol di Karin Mantovani e Deborah Zilli fino alla singola marcatura di Elena Govetto e Carlotta Modolo. Peraltro Elena Govetto è in panchina e questa è una buonissima notizia, visto che sta rientrando da un infortunio abbastanza seccante. Non è il primo per lei in questa stagione, abbastanza sfortunata la prima con la maglia del Permac. Pallone intanto recuperato da Modolo sulla tre quarti, alleggerisce per Gava che a sua volta deve toccare per Tomasi, pallone poi aperto per Mantovani, scambio con Tommasella, triangolo che non si chiude per l'ottimo intervento di Virgili. Dialogo anche proprio in tempo reale tra capitano e vice capitano della formazione vittoriese, ovvero Karin Mantovani e Laura Tommasella, che devono provare a dialogare con ancora più efficacia per creare pericoli. Intanto attenzione al pallone in area di rigore per Trevisiol, ancora Trevisiol spinge, secondo il signor Corradi ha spinto Elena Virgili. Calcio di punizione allora a favore della Triestina. Triestina per il momento attenta in fase difensiva, nonostante abbia subito diverse reti. Diciamo che c'è un certo equilibrio per quanto riguarda le statistiche della formazione alabardata, perché sono 5 le vittorie come le sconfitte. Attenzione intanto a Malaroda, rinvio un po' corto, vediamo se ne approfitta il Permac con Bigaran che vince un rimpallo. Attenzione ancora a Bigaran con Virgili, tutto regolare secondo il direttore di gara questo scontro. Allora attenzione, perché prova l'immediato contropiede dalla parte opposta la formazione ospite. Blarzino qui forse tentenna un po' troppo e infatti non si intende poi, per fortuna delle ragazze di casa, con Usenic. Pallone però che tende a rallentare poco prima di uscire. Attenzione però, sbaglia già Tomasi in area di rigore. Zanetti col piatto, tiro un po' velleitario qui, ma altra piccola sbavatura da parte di Giada Tomasi. C'è un po' di concentrazione, deve essere ritrovata. Nel frattempo ci arriva una novità importante dai campi, perché il Padova è in vantaggio sul campo del Trento. Questo per chi segue la classifica. Attenzione intanto a Mella che riesce a sfondare a sinistra, forse si allunga un po' il pallone, c'è l'uscita di Malaroda. Qui forse controllo in due tempi non perfetto da parte della bomber di Sarone di Caneva, che comunque ha vinto il duello, in questo caso su Raissa Tic, sulla fascia offensiva di sinistra per quanto riguarda il Permac. Dicevamo, il momentaneo vantaggio del Padova sul Trento potrebbe riscrivere dinamiche importanti in vetta alla classifica, mentre continua a pareggiare il Cortefranca, capolista, sul terreno del Venezia. Ancora grande lotta a centrocampo, Trevisiol, pallone per Mella, in qualche modo arriva alla numero 6 ancora la sfera. Solito duello con Tic che le sporca il pallone, allora indietro per Modolo. Modolo schermata da Alberti, però si abbassa in questa occasione il ritmo e allora può provare a ragionare Monica Furlan, che triangola con Modolo. Poi il pallone per Mella. Mella affrontata da Paoletti, che è brava a intervenire di nuovo su di lei, a strapparle il pallone. L'invio poi di Tic per Zanetti, Zanetti che come Trevisiol dall'altra parte sta
lottando di grande grinta, di garra per venire a prendere il pallone decisamente lontano dalle proprie mattonelle di competenza. Diciamo molto lavoro sporco per ora per entrambi i pivot offensivi. Lancio qui da parte di Alberti con Tomasi che protegge l'uscita di Alice Bonassi. Dicevamo, dando un occhio alle statistiche delle ospiti, abbiamo un sostanziale equilibrio tra vittorie e sconfitte, 5 i successi, di cui gli ultimi 3 consecutivi, e 5 le sconfitte, un solo pari sinora, 30 gol segnati, 27 subiti, quindi sostanziale equilibrio. Avevamo detto che andava appurato sul campo questa statistica relativa ai 3 gol concessi domenica scorsa alle Torri, però per il momento oggettivamente una buona prestazione da parte del reparto difensivo di mister Melissano. Vediamo però le Tose che provano a mettercela tutta col lancio di Modolo per Mella. Vediamo se va all'inseguimento questo pallone, non può arrivarci. La numero 6. Tose che devono ritrovare un po' il bandolo della matassa. Ci avviciniamo all'ultimo giro di lancette, vedremo se ci sarà del recupero al termine di un primo tempo che ha visto la Triestina 3 volte concretamente vicino al punto del vantaggio, in particolare il Legno colpito da pochi passi da Usenic intorno alla mezz'ora, e poi 2 interventi di Bonassi, entrambi su Paoletti, per il momento la più attiva per quanto riguarda le possibilità delle ospiti che provano ancora, pallone che staziona dalla parte però di Carlotta Gava che scambia con Mantuani. Vedete subito pressione molto alta da parte delle ospiti, e qui dal duello tra Gava e Usenic esce vincitrice la numero 28 la Bardata, rimessa laterale allora affidata a Gallo che ha toccato per Blarzino, ancora Blarzino che prova a centrarsi, tocco indietro per Virgili, pallone un po' a campanile con Gava che rischia qualcosina su Gallo, poi nel rinvio tocca la punta del piede della propria diretta avversaria. 15 secondi al termine di questo primo tempo che si avvia a uno 0-0 che può permettere alle Tose di rivedere qualcosa, di registrare soprattutto la fase di costruzione. Vediamo se c'è tempo per un'ultima azione, rimessa di Gava, colpo di testa di Gallo, non c'è però tempo, quindi puntuale come un orologio svizzero, seppur sia di provenienza bresciana, l'arbitro Corradi di Brescia col duplice fischio manda le squadre a bere un tè caldo. Finisce 0-0 il primo tempo tra Permac Vittorio Veneto e Triestina. Questo match della 13ª giornata del girone B di Serie C, l'ultima del girone d'andata, match che per il momento ha visto la formazione ospite costruire le occasioni più pericolose, 2 volte Paoletti, ma soprattutto il palo di Usenic, dall'altra parte qualche imprecisione di troppo, un paio comunque di ottime uscite da parte del giovanissimo portiere triestino Malaroda su Mella e Trevisiol. Nel frattempo ci arriva anche la notizia flash del vantaggio del Cortefranca sul campo del Venezia, ma insomma avremo tempo di verificare quelli che sono i risultati agli altri campi. Rimaniamo concentrati qui dallo stadio Paolo Barison di Vittorio Veneto. La linea può tornare per il momento alla regia di Federico Campodall'Orto. Noi ci rivediamo tra pochi minuti per il secondo tempo di questo match.
Nuovamente in diretta dallo stadio Paolo Barison di Vittorio Veneto, siamo nell'intervallo del match della 13ª giornata, ultima del girone d'andata tra Vittorio Veneto e Triestina, punteggio bloccato sullo 0-0 dopo i primi 45 minuti, ma partita piuttosto bloccata nel primo tempo, tanti errori da una parte e dall'altra. Alla fine le occasioni migliori sono arrivate però sui piedi delle giocatrici ospiti alabardate, 2 volte con Paoletti, bravissima Alice Bonassi in entrambe le occasioni, e poi soprattutto il palo colpito da Usenic al minuto 26 da brevissima distanza, occasione limpida, anche clamorosa per quanto riguarda la formazione di mister Fabrizio Melissano, che ora rientra in campo in anticipo rispetto alle Tose. Chissà se mister Massimo Azzoni, ma insomma conoscendone il temperamento sicuramente sarà andata così, si sarà fatto sentire nell'intervallo, perché le ragazze vittoriesi non sono sembrate particolarmente proficue e concentrate nella costruzione del gioco. C'è bisogno sicuramente di qualcosa di più in questa ripresa per portare pericoli veri alla porta difesa dal portiere triestino Malaroda, ma soprattutto per evitare di gettare troppi palloni, di sprecare troppe chance in fase di verticalizzazione e per permettere soprattutto alle due ficcanti ali offensive, ovvero Capitan Karin Mantoani e Ilaria Mella, di poter creare qualche pericolo in più e di assistere anche meglio sia Sofia Bigaran sulla tre quarti sia Giulia Trevisiol al centro dell'attacco. Ci avviciniamo quindi al calcio inizio di questo secondo tempo, con la formazione di casa che toccherà il primo pallone con Giulia Trevisiol e attaccherà da destra a sinistra rispetto al nostro punto di osservazione. Come vedete, le ragazze di Casa Permac quest'oggi sono in completo verde con strisce rosso-blu, nella classica divisa rossa e bianca invece le triestine, che ai punti hanno meritato qui qualcosa di più, ma noi ci attendiamo un buonissimo secondo tempo da parte delle Tose. Abbiamo detto che è una giornata che rappresenta, insomma, che ci permette di fare un primo bilancio per quanto riguarda la prima parte del campionato, la conclusione appunto del girone d'andata, di un girone B di Serie C, finora ad appannaggio del Cortefranca, che sta vincendo uno dei 2 big match di giornata sul campo del Venezia, mentre il Trento, secondo in classifica, per il momento è sotto di una rete sul campo del Padova. Tra un istante rivedremo anche le formazioni. Attenzione al rinvio corto però di Bonassi, allora Zanetti al limite all'area di rigore, sgomita con Martinis, poi Paoletti ancora prova a scambiare con Zanetti in area di rigore all'altezza del vertice basso di destra. Duello con Furlan, alla fine è calcio d'angolo, il terzo del match a favore